Grazie a tutti. Christù non l'ha di notti nato in testi, ma c'era la cene di un'arubra via. E Gesù Cristo l'ha c'era facendo, chiudano il tradimento preparando. E Gesù Cristo l'ha c'era facendo, chiudano il tradimento preparando. E Gesù Cristo lui tutto sapendo, la morte si sta via convicinando. Gesù Cristo lui tutto sapendo, la morte si sta via convicinando. Alle due ore si lavavano i peli, alle tre ore si comunicavano. Alle due ore si lavavano i peli, alle tre ore si comunicavano. E Gesù Cristo lui tutto sapendo, le tre ore si lavoravano. Ego. All'otevino schiaffo dispietato, tutti tuttali nobri malattratato. All'otevino schiaffo dispietato, tutti tuttali nobri malattratato. All'otevino schiaffo dispietato, tutti tuttali nobri malattratato. All'otevino schiaffo dispietato, tutti tuttali nobri malattratati. All'otevino schiaffo dispietato, tutti tuttali nobri malattratati. Il mio figlio è il mio figlio, il mio figlio è il mio figlio. Il mio figlio è il mio figlio, il mio figlio è il mio figlio. Il mio figlio è il mio figlio, il mio figlio è il mio figlio. Il mio figlio è il mio figlio, il mio figlio è il mio figlio. Il mio figlio è il mio figlio, il mio figlio è il mio figlio. Il mio figlio è il mio figlio, il mio figlio è il mio figlio. Il mio figlio è il mio figlio, il mio figlio è il mio figlio. Il mio figlio è il mio figlio, il mio figlio è il mio figlio. Il mio figlio è il mio figlio.